ed ecco il primo della giornata vediamo come è bellino con il gambo che indica umidità troppo umidità ancora dai vediamo un po come va bello ed ecco che trovo una coppietta uno l'altro l'anno andiamo a prenderlo due bei funghetti dai ecco che sotto il faggio c'è uno molto carino che bello molto bello allora amici vediamo un po in fila uno bellino due bellino anche lui copriamo sempre i buchetti e un altro qui ai funghi piacciono tanto i pietroni infatti vedete accanto alle pietre dove scalda un po di più qualche funghetto ci trovo pietra pietrona è bellino lui è bellino anche questo forse forse c'è un altro all'orizzonte vai Richard vediamo chi c'è un nanino un nanetto un nanetto uno qua e uno qua bellini bellini dai molto bene ma quanto è bellino ma com'è carino oh com'è carino funghettino oh com'è carino il funghettino oh com'è carino il funghettino ma che bello oh tronco un saggio molto bello wow dopo la gariturina un funghetto amici guardate che bel bocciottino molto molto bello trovate qui sopra? si bello eh ah bello il ciccio bello bello frittura porcino da frittura perfetto guardate che bei funghi i più belli con la muffa qui erano due bei funghi in mezzo c'è uno no? una piega del cappello una piega si ah si tanta roba Richard poi me li fate vedere due funghetti ah si che peccato rimettiamolo dovere dai ma questo qua questo si appena mangia se vuoi mangiare? se non lo pigli lo prendo la foto del mio babbo questo no questo no questo il cappello ottimo finalmente un po' di sole ormai non ce la fa più guardate quando dicono tagliare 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 cosa? guardate che ambiente guardate ecco ne uno infatti mi piaceva parecchio l'ambientino vediamo se qui ce ne uno ecco bello bello molto eh peccato un po' mangiatino un bel portamento vediamo che ogni tanto ne esce fuori qualcuno davvero molto bello guardate che bel fungo c'è un inquadratura ravvicinata guardate guardate qui uno già a terra atterrato e qui un lumacone che è più grande del fungo ormai io lo lascio mangiare buon appetito eh uno qua e uno là questo è qua carino sì i birillini i birillini i birillini i birillini i birillini massi ma cosa hai trovato ma guarda che roba vediamo senti che bello duro ma che belli bravo guarda che gambone e anche il fratellino qua che sembra piccolo ma è piccolo solo perchè l'altro è grosso guardate che roba bravo bravo molto belli questo qua c'aveva un gambone odo guarda che gambone marco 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 di la e andiamo andiamo a prendere altre due bella massi ecco che sotto il tronco del faggio in mezzo al muschietto c'è un altro bel fungo un fungo funghietto molto carino bello copriamo i buchi patatino qui lo lasciamo però il fratellino si può già prendere molto belli guardate un po' che simpatia ma quanto è simpatico quanto è bello molto molto bello ed ecco che nel mezzo di una pietraia della pietraia guardate faccio vedere un fungo un porcino una bella carituletta coppia perfetta una bella scena a seguire uno un po' che un po' che un po' che che si Eccone uno che provava a nascondersi sotto il ciuffo guardate che bello Un'altra coppietta di funghi e di porcini Bellino sodo questo E anche il fratellino è bellino sodo Il terzo gemello che gli siete passati davanti qua Oh ce n'è uno là bravo Vai Massi E questo chiamava se chiama lo dobbiamo raccogliere E' bellino questo bello duro bello tosto Ma che bella scena amici Tre bei funghi in fungaia Sono in bilico quindi mi devo arrampicare Scusate un attimo E due Fringuellino della montagna Oh che carino bello Un bel fringuellino Guardate Stavo passando da qui C'era la pietra E lui non si vedeva Guardate dove è nato Stavo cadendo Eccolo qua Fungo roccioso Fungo roccioso Fungo di pietra Fungo roccioso Fungo roccioso Ecco che vicino alle garitule Finferli Galletti Garitule Gallinacci C'è anche C'è anche Un porcinello Che meraviglia Uno Uno E' che bellino Guardate E lo lascio Non bisogna essere Troppo Egoisti Ebramosi Prendiamo quello bello Che è molto bello I piccoletti Lasciamo in pace Vedete Dopo Un bel bocciottino Lasciate i piccoletti Il bosco Premia Un altro Marcante Un altro Che arriva Il grande Ancora buono Lo prendiamo Mentre il piccolino Lo lasciamo qui Ed eccoci come ogni volta Giunti alla fine Della battuta Oggi siamo in compagnia Di Richard Di Massi Allora ragazzi Com'è andata? Eh Faticoso Ma ci siamo divertiti Dai Non si può dire di no Vediamo il raccoltino finale Siamo in tre Oh che meraviglia Che meraviglia Che bei funghi Anche la varietà non è male E come sempre Un saluto a tutti Sì